Oh no, Jack, non ci stiamo in due qui. Stai tu, io resto in acqua. Ehi, bro, sì, sono te del futuro, non fare domande, non c'è tempo. Tra poco andrai a fare Ice Party in compagnia di Spongebob, Nemo e Sebastian in fondo al mar. La stronza qui si salverà, si arricchierà, raccontate a tutti la vostra storia d'amore e manco fosse Beautiful. Ci faranno un film, lei è protagonista ricca, te poveraccio come la merda, e ci saranno anche diverse parodie a cartone animato di dubbio gusto come questa. Ma va, fai un...